Vi invitiamo a giocare con Hashtag Caro Mio, ad aliare sulle parole di Anibal Caro, un uomo, un letterato, un letterato ramingo dalla barba selvosa, nato a Civitanova Marche, una città ruggiadosa sull'Adriatico, un mare abbonazzato. Alcune di queste parole potrebbero farvi abbaruffare, persino ragricciare, ma non vi faranno di sicuro dirupare. Siamo paciferi, non ciurmatori, quindi fidatevi di noi, siamo frombolatori di sfide ribellanti. Fatelo senza incischiare e con prestezza, solinghi o in compagnia. Repente scoprirete che è un gioco non viperio, ma divertente e sovvenevole e vi disgropperà l'alma, dandovi una vita nuova. Hashtag Caro Mio.